e poi cacchio ma hai già iniziato il video ma ditemelo no bentornati in questo nuovo video oggi siamo con una nuovissima challenge segreti i bigliettini tu sei fuori di testa bentornati ragazzi in una nuovissima challenge oggi siamo nella scioglilingua challenge qua abbiamo dei bigliettini e dove appunto ci saranno scritti degli scioglilingua da fare vediamo chi riesce a dirgli meglio ok prendo un bigliettino apriamo allora segnalaglielo vai segnalaglielo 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 segnalanello segnatable ovviamente in sovraimpressione avrete comunque le parole scritte segnalagli e lo segnalagli e lo e poi mi raccomando scriveteci qua sotto nei commenti se ci siete riusciti pure voi oppure se siete se non ci siete riusciti e vediamo un po è della cecchia scritto storto ok vai tigre intriga tigre intriga tigre più veloce brava tigre in trigre tigre in trigre tigre in trigre si stiamo tutti un po' fatica a dirlo questo perché è difficile allora tigre in tigre tigre in tigre tigre in tigre in triga a trigre tigre tigre in triga a trighe a trighe esatto grande a trighe tigre in triga a trighe tigre in tigre in tighe nessuno di noi ce l'ha fatta purtroppo niente da fare il prossimo prossimo video è uscito anche questo esatto vediamo questo qua è lungo treno treno troppo stretto e troppo stracco estreco ster regione cioè oggi cerca ma cos'è giapponese è bangladeshatan bamb richardino e battuta riapria troppia troppi a troppi hai provato neanche vediamo allora treno troppo stretto e troppo stacco no stracco staccabro you know Stracca troppi, sorpi e storpi e stroppia troppo, probabilmente più veloce, vediamo un po' treno troppo stretto e troppo stracco, stanco troppo stanco, i treni si stanno, e stracca troppi storpi e storpi e storpia troppo, ok prossimo numero uno, è prossimo abbiamo finito no tocca a te, tocca a te allora treno troppo stretto troppo stracco, stracca, stracca, treno troppo, potrebbero farci una canzone, treno troppo, treno troppo stretto, troppo stack, slegga, troppo starpi, troppo, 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 avete capito qualcosa? no assolutamente no! treno troppo stretto troppo stracco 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 troppi stropi stoppi e a strappi è tutto un troppo qua è tutto stroppo tutto un troppo tutto strappa passiamo a Luca tocca a me mamma mia ole tre che te ole vediamo un po' sopra il terrazzo c'è un cane pazzo te pazzo cane sto pezzo di pane sto pezzo di pane bella questa sopra il terrazzo c'è un cane pazzo te pazzo cane sto pezzo di pane sto pezzo di pane sto pezzo! sto pezzo champagne sto pezzo cosi di pane mai facciamo al prossimo no? no tocca al te il risotto furbina sopra il terrazzo c'è un cane pazzo, te pazzo, cane sotto, pezzo di pane, sopra il terrazzo c'è un cane pazzo, te pazzo, cane sotto, pezzo di pane, esatto, oh allora ok prossimo numero, allora, questa volta il destino 33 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 34 trotterellando, più o meno dai, si dai ci sei quasi, dai l'ultima volta, dai vediamo, 33 tutti e 33 trotterellando, trotterellando, mi sa, 33 trotterellando, entrano a 30, tutti e 33 trotterellando, bravo dai, vediamo, 33 trotterellando, entrano a 33 trotterellando, entrano a 30, tutti e 33, tutti e l'ultima volta, entrano a 33 trotterellando, bravo, vinti il campionato del mondo, attenzione, 33 trotterellando, tutti e trotterellando, tutti e trotterellando. 333 trentini ce la fai iniziare allora 33 trentine e tre una trenta tutti i trenta tre trototrollando grande dopo ti posso certo dopo questa carta esatto chi trova è uscita è uscito è sempre in stile e allora vediamo questa qua è lunga ah questa qua è bella vediamo sopra la panca la capracampa Sotto la campa, la campa! La campa? La campana! Bimba! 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 Allora... Sopra la campa la quebra campa, sotto la quebra la capa... La campa! Anche la campa! La vina campa quebra! Sopra la capra campa! La campa... Allora la campa! Ce l'hai a questo a campa! La panca! Sopra la campa la campa... Ancora! Ancora! Panca! Panca! Sopra la camp... E ce l'ha fatta! Ancora campa! Ancora la campa, Lisa non ce la farei mai a fare questo Sopra la campa Ancora la campa e vai! Brava Lisa! Sopra la campa, sotto la campa e la campa crepa Esatto! Brava! Ancora detto campa, però... Lasciamogliela buona dai! Allora, ancora una volta Sopra la campa Sopra la campa Sopra la campa Ancora Lisa panca Sopra la campa Sopra la campa Sopra la campa Sopra la capri!Sopra la capri!Sopra la capri! Sopra la panca la capra campa!Sotto la capra la capra crepa! Sotto la capra!Sotto la capra! O per te la diamo buona?Sopra la campa la capra la capra! Capra capra! Capra capra! Allora. Cominciamo. Sono un piccolo sbaglio. Sopra la panca la capra la campa, sotto la panca la capra crepa. Prova a dirlo più veloce perché ormai sono diventato un po' in queste cose. Sopra la panca la capra campa, sotto la... Sbagliato! Ancora. Dove si vedi tutto io? Sopra la panca la capra campa, sotto la... Non riesco. Vai, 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 Luca che ce la fai. Sopra la panca la capra campa, sotto la capra crepa. Caspita, senza biglietto. Sotto la capra. La capra. Sopra la panca la capra campa. Sotto la cappa la capra crepa. Crepa. Ancora. Sempre a campa? Sotto la panca la capra campa. Sopra. Canta, guarda. Sopra la campa la capra campa. Sotto la crepa la capra. Crepa, guarda. Crepa, crepa. Sotto la panca la capra campa. illuminata guarda campa. けれpa. Sotto la panca... No. Sopra la panca la capra campa. sotto la panca la capra crepa. Grazie! Giusto? Sicuramente! Oddio! Sicuramente dopo questo qua che è durato 5 minuti? Anche 10? Ancora destino!